Una folla oceanica, chiesa madre gremita in ogni ordine di posto. Gela ieri si è stretta attorno alla famiglia Labiso. Giuseppe ed Emanuele rimarranno nei cuori di ognuno di noi. La loro morte è una ferita aperta, difficilissima da rimarginare. La loro scomparsa a seguito di un incidente aereo ha lasciato un vuoto in tutti. E proprio ieri, in concomitanza con le esequie, è stato proclamato il lutto cittadino. Ieri c'erano tutti in cattedrale, amici, conoscenti, la giunta comunale, consiglieri, tifosi del Gelacalcio. Sì, tifosi del Gela, perché Emanuele era un tifosissimo della squadra bianca-azzurra ed il padre era stato anche presidente del club. Emanuele, sei volato via non da solo. Sappiamo che lì adesso, insieme al tuo piripocchio, sorridi soddisfatto nel notare quanto bene hai coltivato e nutrito in tutti noi. Noi che senza te adesso siamo più poveri ma anche più uniti. Come piaceva a te, l'unione. Non a caso sei stato fra tutte le altre splendide cose il collante che è riuscito ad unire gruppi di ogni genere che mai si sarebbero incontrati. Le palazzine e gli amici tuoi tutti porteranno per sempre con loro un magnifico ricordo di te, quasi quanto il tuo sorriso. Svizzero, sei stato, sei e sarai sempre e per sempre presente tra di noi. Sulle due bare sono state poggiate bandiere, magliette e sciarpe che hanno fatto la storia della squadra calcistica. C'era anche la maglia della Juve e c'era anche la maglia rosa-nero della Juventino Gela ed una maglietta bianca-azzurra con il nome di Alabiso. C'era anche la fidanzata di Emanuele. Francesca ha fatto realizzare un cuore di rose rosse. Lo amava alla follia. I funerali ieri sono stati celebrati dal vescovo della diocesi di Piazza Almerina, Monsignor Rosario Gisana. E noi oggi, con il nostro affetto, oltre che con la preghiera, vogliamo dare questa conferma. Signore, fa che essi ti incontrino. Se lungo la loro vita, per Emanuele molto breve purtroppo, ma se lungo la loro vita, per caso, non abbiano potuto incontrare il Signore, adesso lo possano incontrare. La sorella di Giuseppe Alabiso, Angela, con la voce rotta dalla commozione. Sei, non eri, sei un uomo forte, tenace e coraggioso, un eroe, buono con tutti e soprattutto con i più deboli. Sei l'esempio da seguire. Hai raggiunto finalmente il vero amore della tua vita, la mamma. So che tieni tra le braccia Emanuele, tuo figlio, il ragazzo più umile e buono che abbia mai conosciuto. Emanuele, sei la stella più brillante del cielo. Ogni notte nel guardare il cielo ci saranno due stelle in più. Tu, Emanuele e papà, nessuno potrà mai dimenticarvi. Avete lasciato un segno indelebile nei nostri cuori. Vi vogliamo infinitamente bene. Peppe, vola come hai sempre fatto. Questa volta volare per sempre con Manueluccio. Sono sicura che anche in cielo farai un po' di caos. Quello sei tu, unico. Vola, volate, volate.